anche gli alberi muoiono. La mattina presto ho trovato semidistrutto questo albero di albicocche. Questo ha quasi 30 anni. Regge? Sì, questo regge. Questo qui, vediamo un po' se regge questo qui. Sì, ma sempre che regge. Fammi salire piano piano. Guardate come è maestoso. E tante cose che più non ci vedo. Beh, forse regge ancora. Eppure c'è l'apparato fogliare. Qualche rametto secco. Vedete? Rametto secco, rametto secco. Sì. Adesso qui scendo con precauzione. Andiamo su. Il giro qui. Sì, poi lo metto qui. Sì. E poi devo mettere qui. Questo è legge però, Sì. Ma che facciamo? Eccomi qui a 70 anni. Sono ancora abbastanza energico e scattante. Addio. Addio. Ah, mi dispiace. Ma che ci posso fare? La cosa più bella, dico più bella, per non dire la cosa che più dispiace, è veramente questo per quasi 30 anni ha prodotto albicocche. E che ci posso fare? No? Mi devo semplicemente rassegnare. Il vantaggio è che io apparentemente sono pessimista, ma nella realtà sono ottimista.